Viste, viste! Napoli, viste Napoli! Bianca, viste Bianca Neve, Bianca! Napoli! Napoli! Napoli bianca! Lei? Bianca però! No! Allora, la Napoli bianca, là giù in fondo! Napoli bianca! Poggia lì! Napoli normale, lei! Napoli! La, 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 la! Margherita, Margherita! Qua! Un'altra Margherita, ragazzi! Là in fondo! La Napoli bianca! Chi è la Napoli bianca? Napoli senza pomodoro! Napoli senza pomodoro! Napoli senza pomodoro! Tu ti andrò alla mano! Perché è il padre! Lo so che è il padre brutto! Quale foto? Allora c'è lì! Vai a fare le foto, intanto che ci sono, non vogliono mangiare! Intanto che hai i piatti pieni! Chi è una cosa che... Oh! Vini! Ah! Guarda fissfore! Guarda Pentolo! C'è scuola! Poi che sei provato! Ah, cosa che... Sono infatti Hear if della viena... Ho metto per 2 Di fatto che devo fare le cose novitari! Oh, ho metto un po' il primo mie%. Ho metto un po' Grazie.